problema tecnico, mancano le immagini del primo tempo alla palestra Brancaccio. Il Maddaloni con Di Vico, Terracciano, D'Angelo, Capobianco, Verdicchio, Fusco, Ferrara, Furolo, Farina, Balletta e Merola. Giocatore allenatore D'Angelo sfida il Vittoria Sollofra con Vitiello, Passannante, Russo, Nicodemo, Senatore, Padovano, Parmigiano, Giuseppe Di Palma, Parente, Nicola Di Palma, Guarino, Cefalo e Palumbo, allenatore Fiore Pepe. Il gol del vantaggio di Capobianco al secondo, poi la doppietta di Parente, 12esimo e 13esimo, il gol di Di Palma al 19esimo, portano Irpini sull'1-3, Verdicchio al 23esimo. Inizia la rimonta per il Maddaloni, che nella ripresa con Fusco al 36esimo trova così il gol del pareggio. Siamo sul 3-3, un altro Maddaloni nel secondo tempo, qui un'occasione per il Vittoria Solofra con questa parata in tre tempi di Merola. Spinge sull'acceleratore la formazione di D'Angelo, il diagonale finisce sul fondo, ci ha provato Terracciano, poi ancora questo calcio di punizione con la palla che va a lambire il palo. Attenzione ancora alla Maddaloni in avanti, il colpo di tacco splendido del solito irrefrenabile bomber Capobianco, che al 41esimo firma il sorpasso per il Maddaloni. Calcio 5, esplode di gioia la palestra Brancaccio, ancora il calcio di punizione e la rete di Fusco al 44esimo che portano il Maddaloni sul più 2, l'esultanza con Capobianco, ma la partita non è finita. Il Vittoria Solofra prova a rientrare nel match, attenzione però alle ripartenze con questo tentativo in diagonale ancora di Capobianco, che cerca il tris personale, poi il tentativo nuovamente del Maddaloni con la deviazione in calcio d'angolo, il lancio lungo, spegne questa azione tutta volante, la parata dell'estremo difensore ospite con la sfera che finisce ancora in corner, poi il tentativo dalla distanza fuori misura del Vittoria Solofra. Siamo nei minuti finali, attenzione qui alla parata ancora di Merola sulla conclusione di Giuseppe Di Palma, attenzione invece al Maddaloni sull'altra sponda che va a colpire l'esterno della rete, e qui il tiro sul fondo del numero 10 Parente, il time out chiesto dal tecnico del Maddaloni, calcio 5 nei secondi finali. Ancora una grande parata in tuffo di Merola su questa conclusione in mancina, il lancio in avanti, il colpo di testa non riuscito per il Maddaloni, calcio 5, Vittoria Solofra qui ancora con la parata di Merola che non vuole assolutamente farsi trafiggere nei minuti finali. Attenzione qui ancora il tentativo del Vittoria Solofra con la sfera che lambisce nuovamente il palo, insiste il team di Fiore Pepe che cerca il gol per rientrare in partita negli ultimi minuti del match. Qui ancora una parata di Merola, poi la palla ancora per il Vittoria Solofra con questa azione, la conclusione dalla distanza, la palla finisce in fondo al sacco, il gol è di Nicodemo a 2 minuti dal termine. Il Maddaloni con il finale un po' in sofferenza, non rischia però nulla, questo è l'ultimo tentativo di D'Angelo, chiede lumi sul recupero il Vittoria Solofra, ma la partita finisce qui alla palestra Brancaccio. Un grande Maddaloni nella ripresa contro un Vittoria Solofra che ha assaporato per lunghi tratti del primo tempo la vittoria, poi è crollato nel secondo tempo.